il sole alla fanciulla ti prenderò per mano per condurti da me ho steso un tappeto dai confini del mondo per spingere il tuo desiderio oltre l'immaginazione per farti accarezzare i capelli dalle innumerevoli propaggini che incontrerai nel tuo cammino per lasciarti accarezzare dalle onde per farti risalire i monti ricoperti di boschi lusfruggianti viene da me non arriverai mai ma la tua esistenza avrà un senso alla fine